musica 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 vabbè per ora non metterlo poi controllerai i set up la tua posizione è stata comprometta è ancora lì è qui in fondo alle scale vai vai ti copro ricarica vieni vieni secondo me ce lo troviamo dietro quell'angolino che guarda uh che prefire fra l'ho sciolto ma anche lui preferito ma nooo ma raga non mi sta tirando dobi vuoi provare a plantare? ti smoco ti smoco ti smoco ti smoco ti smoco dai io come sono vivo ti smoco ragazzo che è passato no che hai fatto baltiri si no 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 c no no c no no a no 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 Sì! Sì! Father Father! Porco Giuda vi spaccola la faccia di tutto Figa ve l'avevo detto che dobbiamo mai essere cattivi Mamma mia, mi mancavano quattro colpi, ci ha fatto lo Jager su Bambino Madonna, santo Ok, perfetto Ma che ne arriva un altro guida a sinistra Tu guarda a sinistra e io con... Beh, sorghi Oh, raga Abbiamo il disinnescatore Non lo so Oh, ma che è? Oh, rocco demonio! Quanti colpi ti devo tirare? Mi sono rotto con il mio naso Dov'è Leo? Ma che cazzo ha fatto me non te? Leo! Ah, vada dietro, cazzo sulle scale! Leo Gesù, bambino, stai qui? Che devo prendere le fuser, dov'è? Pinga La, la, il letto Letto, frost e vai qui Ma, porco Gita, non crepa! Dai, minchia Leo, cazzo C'è qua Ibana che non ha niente di vita Qua c'è Fuse, vanno in bomba Bomba B Ultimo nemico rimatto In vano in bomba B Ma Gesù, perché? Porca vacca, non può andarmi bene per una volta il pre-fire No Guarda, Leo l'abbiamo già salutato Tempo fa Ecco, infatti Sono derancato, ragazzi Cavera morta Dietro C'è anche Kaid da te Cioè, il gioco dovrebbe essere impostato così Oh, è morto, è andato pure inferimento quello lì E' l'altro dov'è? E' l'altro dov'è? Oh! Bravo! Oh mio Dio! Bravo, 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 bravissimo Grandissimo Davide Oh Dio! Ma io l'ho stunnato, eh Ero stunnato Eh, ci credo, io mi sono pleccato su... Come l'hai preso? Grande, grande, grande Come l'hai preso? Easy Sì, lui infatti mi... quando dovevamo uscire che... Ma c'è rumma che scarso Fogli spettacoli cancrogeni Ok, io vado Ho ferito Frost Ho fatto Ricarico No! Scale Quali? Eh, quelle sono... dove sono morto io Ma mamma mia che sciottino C'è Vigi qua? Credo Oh no, ma che sfiga, c'è il tacenca dell'angolino, frate Prendi la roba del tacenca e fallo, tanto saliva da destra sicuro Vediamo se non riesco libero Te l'ho detto, frate Te l'avevo detto che saliva da lì Che pirla, ma come si va a mettere la roba del tacenca lì? Ma poi l'ha lasciata lì, no Mi va sempre così Ho bloccato il portatore Eh, chiudere l'altra bomba Ditemi se saliva la raga, ditemi se saliva la bomba Perché non mi spiega perché ogni sacro santa volta c'è qua Avete capito? Sì, raga, non me lo... Entra, entra, entra! Ho detto, ho stato guantato il tutto drone Ma io lo potevano trattare, Stefano Cioè... Trovo forse dovevi stare dietro al... Eh, ma se mi muovevo mi sentiva Pensavo che almeno non sapessi che fosse... Eh... Sapessi che fosse lì Ok, ho fatto uno, non so... Ma mamma mia che spottino, ho ferito uno Oh, ho fatto zofia a testa in giro Oddio, ho fatto zofia Ah, era un altro, scusate, mi sa fosse zofia Oddio Oddio, era... Sì, ho confermato quello che ho ferito, l'ho Ho fatto nomad, ho portato... ho bloccato il portatore Resta solo un operatore alleato Resta solo un operatore alleato Ma cosa, lo scudo bastardo! Perchè quando ce l'ho io mi passano attraverso i colpi? Fra era mortissimo questo qui Guardate, sono entrati e mi danno una caccia 1 entrato nel bagno ho ferito Ashe ho ferito Ashe ok va bene l'ho terrato ce l'ho ammazzato ho ammazzato Iana bravo bravissimo non avevano il defuser meno male che hanno aperto il vetro porco il cazzo eh c'è knock nella bomba minchia se me la faccio devo eccola bastarda Iana ha poca vita che palle bravo ho ferito uno dall'altra parte dai stese te lo fai no c'è su bambino un millimetro più sopra c'è più sotto che sfiga raga stavo per clacciare almeno non pushavano raga guarda qua un'altra parte oppure pingata ma vabbè tranquillo david una freva in ritardo con la via planta bravo grande davide grandissimo mamami raga io non ci voglio credere se mi date fk 10 secondi ditemi quando volete le smoke vengono 15 secondi vai mi posso coprire da così vai topi devi plantare tanto qualcuno mi spara a destra fatto valkyria grandissimo disinnesco bomba avviato proteggete il disinnescatore tutto maestro grandissimo tenendo occupato vai bella bella raga raga che team work che team work che porto del buono anche io ho da niente indipendente altro che che qualsiasi minuto montagne e main porco demonio dove prova entrare io metto i tracks a destra smuco vai vai lo tengo occupato io vai vai smuco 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 ok vado ok mister sta arrivando qualcuno bella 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 b occhi da run out da sopra qua c'è eco no maestro eh vabbè volevo prendermi la chilo non esce vero domani non lo so se esce nooo ecco pochissima vita ecco pochissima vita frate grandissimo ste come guarda qui giocatore in go force siamo un porco demonio porca puttana che li abbiamo fatto mamma mia fra credo che troppo forte porco giuro ce lo meritiamo un'unica ce lo meritiamo foto e dietro altri chili pezzo di merda occhio allo ha fatto qualcuno ho fatto giocatevela 6 dai bella ragazzi 8 kill una morte signori da quanto che non succedeva una morte oh vai però l'ha fatta una bella kiss stavolta vai vai ragazzi madonna a quel tricky madonna quanto gli sp**cherei la faccia mi ha rubato lo spot fanculo figa ho dovuto riorganizzarmi in fretta e sono stato ucciso e capita comunque ragazzi vi saluto sono ritornato a oro 2 ritornato argento 2 perché tu non me lo darà no? e niente ragazzi vi saluto vi ringrazio di essere stati con noi in live ciao a tutti ciao ai miei compagni ciao amici e parenti ciao a tutti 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 Grazie a tutti.